LASCIA STARE Lascia stare, questo letto è così morbido. Provalo tu, devo finire i centri tavola e rifare il tabellone dei posti. Lascia stare. Buongiorno. Mamma, non è il momento giusto. Scusa la domanda. Questa è genetica? Oppure, che ne so, pilates? Regalino è il tuo qualcosa di prestato, come portafortuna. Zio Greg rimase decapitato da un carrello elevatore, ma la colpa non fu certo del coltello. No, l'ho trovato a terra in bagno. Hai invitato il tuo ex. Sembra la guida di un porno safari. Chi gli ha strappato i bottoni della camicia? Non hai un languorino? Sei più solare di tutte noi messe insieme. La tetta sinistra sta più in basso della destra. C'è qualcosa che non quadra. Ci sono i pirati in giardino. Hanno preso tutti in ostaggio. Zitta. Ecco il piano. Uso la zanzariera. Gliela spruzziamo. E no, e no, e no, e no. Non funzionerà. E che? È un piano pazzo. Visto? Serve avere un piano che non sia pazzo. Non avrei mai immaginato di vagare con le mani legate nella giugla per una granata armata. Ha una granata! Ma no, molla la granata. La tengo, la tengo. La tieni? La tengo! La tieni? La tieni? No! Sei morto? Ce la faremo. Quel vestito ti sta una favola. Era troppo tradizionale. Non toccate la mia famiglia. Non lasciarmi! Lascio! Smettila di sparare a tua sorella! Carol, grazie per il coltello da torta. È strepito cos'ho un regalo azzeccato. È strepito cos'ho un regalo azzeccato. Quella è finita! È strepito cos'ho un regalo azzeccato!